Il principe di Verona Mercuzio, intimo del principe e amico di Romeo Capuletti, padre di Giulietta, capo clan, capace di grande violenza Papà, donna Capuletti, madre di Giulietta, isterica arricchita Giulietta, innamorata Baglia di Giulietta, involontariamente comica Debaldo, attaccabrighe Pari dei padetti del principe per questa sposa di Giulietta Montenchi, padre di Romeo, capo clan Romeo, capriccioso e innamorato Lorenzo, il frate Uno speziale, l'auto Tremo in modo che Cupido scocchi la freccia E che resti stupito il bel cuoricino della nostra piccoletta Senza che si senta obbligata, Giulietta, ad obbedire al volere di un tiranno Chi metta l'altro? Ma scherzate? Già mai mi permetterei Perché dovrei? Chi è sua madre? Siete poco informato, giovanotto Sua madre è la padrona di casa Brava, buona, bella e virtuosa Forse è un poco capricciosa, tirannica Ma di sua figlia molto gelosa Volete dire che è una capuleta? Avete qualcosa contro? Di vieti? A questa notizia, giuro, non ero pronto Vieni, mi eroico, Don Giovanni Abbiamo già abbastanza nuove e troppi inganni Il bello ormai sta per finire Stato al pomito a cadire, che brava ragione Senza di lei sento solo un vuoto, una grande sola E quanto sei noioso Tu lo sopporterai e non farai il pazzo Qui il padrone sono io E mi obbedirai, franze e benediti Se il mio amore fosse così voluto E ballerino Si trasformino le minacchime in cosa? E chi mi? Sì, sì, che io bruci come uno spregone Per scarsa fedeltà questo grande amore E così, sperate tutto che gli vengono le rime come un poesazzo Tu dici? Ma forse il vero amore Non so che farsi di tutti questi grandi intarsi E se non stas tu, che vogli asser Se non stas tu Mi hai saputo che è pericoloso Desire sempre la verità Ora è sa chi Tengo io questa fiesta per ho sentito Fiesta Che fantastica, fantastica è questa fiesta Che fantastica, fantastica è questa fiesta Questa fiesta con un amico sì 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 Questa è la verità Perché ti voglia? Perché ti voglia? Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti